Percorrer miglior acque alza le vele omai, la navicella del mio ingegno, che lascia dietro a sé mar sì crudele, e canterò di quel secondo regno dove l'umano spirito si purga e di salire al ciel diventa degno. Ma qui la morta poesia resurga, o sante muse, poiché vostro sono, e qui Calliope alquanto surga, seguitando il mio canto con quel suono di cui le piche misere sentiro lo colpo tal che disperar perdono. Dolce color d'oriental zaffiro che s'accoglieva nel sereno aspetto del mezzo, puro infino al primo giro, agli occhi miei ricominciò diletto tosto che uscì fuor dell'aura morta che m'avea contristati gli occhi e il petto. Lo bel pianeto che da mar conforta faceva tutto rider l'oriente velando i pesci che erano in sua scorta. I mi volsi a man destra e puosi mente all'altro polo e vidi quattro stelle non viste mai fuor ca la prima gente. Goder pareva il ciel di lor fiammelle, o settentrional vedovo sito, poiché privato sei di mirar quelle. Com'io da loro sguardo fui partito, un poco me volgendo all'altro polo, là onde il carro già era sparito, vidi presso di me un veglio, solo, degno di tanta reverenza in vista, che più non dee a padre alcun figliuolo. Lunga la barba e di pel bianco mista portava, a suoi capelli simigliante, de quai cadeva al petto doppia lista. Li raggi delle quattro luci sante fregiavan sì la sua faccia di lume ch'il vedea come il sol fosse davante. Chi siete voi che contra il cieco fiume fuggita avete la pregione eterna? Disse il, movendo quelle oneste piume. Chi va guidati o che vi fu lucerna uscendo fuor della profonda notte che sempre nera fa la valle inferna? Son le leggi d'abisso così rotte, o è mutato in ciel nuovo consiglio che, dannati, venite alle mie grotte? Lo duca mio allor mi die di piglio, e con parole e con mani e con cenni reverenti mi fe le gambe e il ciglio. Poscia rispuose lui: da me non venni donna scese del ciel, per li cui prieghi della mia compagnia costui sovvenni. Ma da che tuo voler che più si spieghi di nostra condizion, com'è l'è vera, esser non puote il mio che a te si nieghi. Questi non vide mai l'ultima sera, ma per la sua follia le fu sì presso che molto poco tempo a volger era. Sì, com'io dissi, fui mandato adesso per lui campare, e non lì era altra via che questa, per la quale io mi son messo. Mostrata ho lui tutta la genteria, e ora intendo mostrar quegli spirti che purgan sé sotto la tua balia. Com'io lo tratto, saria lungo a dirti, dell'alto scende virtù, che m'aiuta a conducerlo a vederti e a udirti. Or ti piaccia gradir la sua venuta, libertà va cercando, che è sì cara come sa chi per lei vita rifiuta. Tu il sai, che non ti fu per lei amara, inutica la morte, ove lasciasti la vesta che al gran dì sarà sì chiara. Non son gli editti eterni per noi guasti, che questi vive e minos me non lega, ma son del cerchio ove son gli occhi casti di marzia tua che in vista ancor ti priega, o santo petto, che per tua la tegni, per lo suo amore adunque a noi ti piega. Lasciane andar per li tuoi sette regni, grazie riporterò di te a lei se d'esser men trovato laggiù degni. Marzia piacque tanto agli occhi miei, mentre chi fu di là
disse egli allora, che quante grazie volse da me, fei. Or, che di là dal mal fiume dimora, più muover non mi può, per quella legge che fatta fu quando me n'uscì fora. Ma se donna del ciel ti muove e regge, come tu di, non c'è mestier lusinghe, bastisi ben che per lei mi richegge. Va, dunque, e fa che tu costui rigginghe d'un giunco schietto, e che li lavi il viso, si cogne su cidume quindi stinghe, che non si converria l'occhio sorpriso d'alcuna nebbia andar dinanzi al primo ministro che è di quei di paradiso. Questa isoletta intorno, adimo adimo, là, giù, colà, dove la batte l'onda, porta di giunchi sovra il molle limo, null'altra pianta che facesse fronda o indurasse vi puote aver vita, però che le percosse non seconda. Poscia, non sia di qua vostra reddita, lo sol vi mosterrà che surge omai prendere il monte a più lieve salita. Così sparì, e io su mi levai senza parlare, e tutto mi ritrassi al duca mio e gli occhi a lui drizzai. El cominciò, figliuol, segui i miei passi, volgianci indietro che di qua dichina questa pianura a suoi termini bassi. L'alba vinceva l'ora mattutina che fuggia innanzi, sicché di lontano conobbi il tremolar della marina. Noi andavam per lo solingo piano, com'om che torna alla perduta strada, che infino ad essa li pare ire in vano. Quando noi fummo là, ve la rugiada pugna col sole, per essere in parte dove ad orezza poco si dirada, ambo le mani in su l'erbetta sparte, soavemente il mio maestro pose, ond'io che fui accorto di sua arte, porsi ver lui le guance lagrimose, ivi mi fece tutto discoverto quel color che l'inferno mi nascose. Venimmo poi in sul lito deserto, che mai non vide navicar sue acque omo, che di tornar sia poscio esperto. Quivi mi cinse sì come altrui piacque, oh maraviglia, che qual elli scelse l'umile pianta, cotal si rinacque subitamente, là onde la velse.